TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. In apertura del nostro notiziario la cronaca. Operai e tecnici di Veritas hanno lavorato tutta la notte per riparare la condotta dell'acquedotto, la cui rottura ha messo a rischio l'erogazione idrica dell'intero territorio comunale di Cavallino Tre Porti e nelle isole di Burano e Torcello. Ieri intorno alle 16 in via Litto Marino a Cannoghera, all'interno del territorio comunale di Venezia, si è aperta una falla nella condotta aduttrice che dalla centrale di Marocco di Mogliano rifornisce di acqua potabile Burano, Torcello e l'intero territorio comunale di Cavallino Tre Porti. Alle 7:30 di questa mattina, fa sapere Veritas, la normale pressione era stata ripristinata dappertutto. Cambiamo argomento. Stando ai dati dell'Osservatorio del Turismo Regionale Veneto Federato, in tutto il comune di Venezia gli arrivi nel periodo gennaio-giugno 2024 sono aumentati rispetto allo stesso periodo del 23, più 5,1%, così come le presenze turistiche, più 6,9%. Anche nel solo centro storico gli arrivi segnano un più 4% e le presenze più 4,7%. Anche alla luce di questi dati, riteniamo che la sperimentazione del contributo d'accesso da sola non sia sufficiente per la gestione del turismo e deve essere considerata una fase transitoria e sperimentale per comprendere la soglia massima di carico della nostra città, ha dichiarato il presidente di Confesercenti Metropolitana Venezia e Rovigo, Emiliano Birracu. Parliamo di sanità. Lo Squattro ha reso disponibile da alcuni giorni il portale web, il cui indirizzo lo vedete in sovraimpressione, nel quale è possibile trovare tutte le informazioni relative alle diverse progettualità avviate con i finanziamenti PNRR in questa azienda sanitaria. Chiunque ha quindi la possibilità di tenersi aggiornato sull'evoluzione dei progetti avviati nell'ambito dell'organizzazione aziendale. Ma oltre a questo è stata creata anche una sezione del portale che include informazioni e strumenti per supportare iniziative innovative di fundraising che consentono ai privati cittadini e agli operatori economici di contribuire e sostenere i nuovi progetti per la sanità del Veneto orientale. Voltiamo pagina. La città metropolitana di Venezia comunica che a partire dal lunedì 26 agosto 2024 inizieranno i lavori di risanamento conservativo e consolidamento statico del ponte lungo la strada provinciale 59 San Stino di Livenza-Caorle, che attraversa il canale Riello. L'intervento prevede 19 settimane di lavoro, mentre la strada provinciale all'altezza del ponte verrà chiusa totalmente dal 4 novembre al 18 dicembre. La spesa complessiva dell'appalto ammonta a 1.700.000 euro. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.